e infrango con violenza lo spesso vetro del passato. Un gelido vento investe il mio sguardo dalle mille lacrime avvelenate. Le mani serrano cristalli, schegge di ricordi trafiggono le carni. Il sangue scivola via, scorre come le lacrime di un angelo caduto nell'oblio. La finestra, ora libera, mi prospetta una nuova visuale, il nuovo mondo da scoprire, che mi pietrifica e terrorizza. Ma so che devo andare a temprare una nuova finestra, custodita alla fine della nuova esperienza e dei futuri ricordi di questo triste e nuovo presente. Non appena il dolore mostrerà tutta la sua bramosia, saprò che il profondo tocco gelido del fondo sarà raggiunto ed il malessere si assottiglierà. Basta aver tenacia, pazienza ed anche furbizia di non cadere nel vortice violento dell'autocommiserazione. Nuove strade, adesso. Le vecchie si conoscono già ed hanno avuto come meta una landa desolata di tristezza e rabbia. Nuove strade, adesso. Nuove, da percorrere, perché potrebbero essere quelle giuste. Nuove strade saranno gli scogli che argineranno il mare del dolore. Nuove strade, adesso. Non c'è più nulla da perdere, se non il rimorso di non aver tentato impavidamente di percorrerle. Niente felicità. Non miro alla gioia, ma ad una semplice serenità per l'animo frastornato, stordito dai lugubri rintocchi di fameliche, antiche campane, cacciatrici di sogni. Il ricordo. Quel giorno fu indimenticabile. Occhi penetranti di bambina sveglia mi attrassero come un lupo incantato dalla sua luna. Ricordo il tuo volto sorridente come una fata in una fiaba della sera. Ricordo l'energia vibrante nell'aria di quella mite primavera. Ricordo il mio cuore palpitante come un vulcano in eruzione. Ricordo il tremore delle gambe e il fuoco nel petto in esplosione. Labbra rosse di ragazza inarrestabile, come le parole di pensieri di Orfeo, è stata l'armonia di un'arpa d'oro. Travolgente come le impetuose onde del mare, mi sono lasciato andare con cieca fiducia al volerti amare. Duro come il granito, da secoli incastonato nella roccia, il tuo sentimento, come un fiore di gelsomino, si è aperto alla luce del mattino. Ricordo il tuo volto sorridente come una fata in una fiaba della sera. Ricordo l'energia vibrante nell'aria di quella mite primavera. Ricordo il mio cuore palpitante come un vulcano in eruzione. Ricordo il tremore delle gambe ed il fuoco nel petto in esplosione. Le mani di cristallo di donna matura mi hanno sempre aiutato a non precipitare nell'oblio dell'altura. Pura come l'acqua della preesistenza, nulla ha mai preteso da me, se non solo la viva essenza. Ed oggi ricordo, ho solo il bellissimo e vivo ricordo di te, te bambina che mi stringesti, perché una vita fa mi stregasti. Ricordo il tuo viso roseo, sorridente e furbo. Ricordo il pazzo cavallo, dentro di me, galoppare nel vento. Ricordo il tempo statico e magnifico, percepito dai sensi in festa. Ricordo le foglie al vento. Io la foglia, tu il vento. Quel giorno fu indimenticabile. Occhi penetranti di bambina sveglia, la sagoma della mia anima, in eterno rimarrai. Oltre il vuoto con la tua innata saggezza ci guiderai. Lo spazio e il tempo si sono prostrati innanzi al nostro amore. Ed ora, proprio adesso, so cos'è l'eternità. Il ricordo,
un bellissimo ricordo di noi. Quel giorno fu indimenticabile. I tuoi occhi penetranti di bambina sveglia. Li ricordo. Li ricorderò sempre.